Senti lui, in questo posto ci sono cresciuto, io da piccolo stavo qui. Le tue labbra stanno tremando e che cieco sta sulla tua guancia. Niente, un po' di polvere nell'occhio. Tu rammenti la strada. Se la rammento, riuscirei a farla persino bendato. Harry, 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 forza, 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 forza. Queste sono solo le ombre delle cose che sono state. Loro non possono accorgersi di noi. Li conoscevo. Li conoscevo tutti quanti. Erano tutti nella mia classe. Seguitiamo. Questa... Questa era la mia scuola. Questa scuola non è del tutto deserta. C'è ancora un ragazzo. I suoi compagni se ne sono andati. E lui è rimasto in solitudine. Lo so.